Sì, guarda il canale del Drago Freebooter e capisci, è un'irregale. Pensi che tu sia il motivo della fama di altre persone? Beh, certo. Ti sei mai pentito di aver portato qualcuno in live? No, no, dai. No. Scusi, sposi, ammazzi. Niki Pasterella? Sposo te. Non volevo fare il mio nome. Niki Pasterella, Martina Dell'Anna e... Shanti. Beh, sposo Niki. Ammazzo... Shanti. Ok. Uh... Uh... Drago Freebooter 2, ti seguo. Bomba comunque, grazie del support.